Let's go baby! Oggi è una bellissima giornata e voi direte perché? Beh perché oggi sto per caricarvi quello che è il primo video di Overwatch e ci tengo un sacco a questo video, ho scelto un gameplay molto bello, come sapete mi sto allenando tantissimo un'altra cosa che vi voglio dire è che forse tra due settimane, ovviamente sarò in Francia la prossima settimana ma fra due settimane ritornerò qui in Italia per giocare proprio in Alain di Overwatch ci sto mettendo tantissimo, sto cercando di recuperare il gap che c'è con gli altri giocatori ovviamente del PC che sono ovviamente fortissimi, vengono da giochi dove hanno una mira incredibile, una skill disumana ma ci sto provando piano piano, quindi supportatemi mi raccomando in questa nuova avventura su Overwatch competitivo nel cercare di fare tornei e non vi preoccupate, COD ve lo porterò sempre, state tranquilli, rilassatevi non è che ho buttato COD nel cesso, solo che mi sto dedicando a fare tornei ed esport su un videogioco che mi sta piacendo e tenendo tantissimo, io vi saluto, spero vi piaccia questo video, è epico, giocherò benissimo vedete però ah, un'ultima cosa, c'è Doll, il mio vecchio compagno di team degli OX, dei TMP eccetera eccetera che anche lui sta giocando come tantissimi altri giocatori di console che sono passati su PC a giocare Overwatch quindi vi invito a vedere questo video io rega forse riesco a prendere il portatile e lo pago solo 1000€ invece di 3000€ oddio che bello oddio mio, spero di riuscirci io mi sono messo da parte 2500€ per pagarmi affitto, primo mese, tutte ste cose mazzo, bella mazzo ma te non ti porti il fisso no si, poi conta lavorerò dalle 2 alle 3 settimane lì in Francia e poi posso tornare una o due settimane qua ah, capito, capito e come fai a giocare qua? da là come che non gioco là? ah, boh, non so cosa fai eh, per le 3-4 penso, spero di staccare mo' la prima settimana sarà un po' infernale perché ovviamente devo dovrò fare dei corsi di marketing e altra roba dato che non è che sono molto competente in ste cose però è una bella opportunità spero pure di riuscire ad aiutare la community italiana a far qualcosa ma te l'ho sempre detto cioè io comunque dolce, lo devo streaming tutti te vogliono bene sono, beh, ciao a tutti stavano dicendo cazzati o dolce come è giusto che sia ti chiedevano i nostri personaggi preferiti e quelli che odiamo io odio mai quanto è palese che mi prendo l'headshot maligno? vabbè, mi metto qua giova boosta il danno eh, aspetta, metemi c'è Blacksteam Arcamados ho fatto uno vabbè, te l'ho boostato eh, ho sbagliato tantissimo ah, sto cercando di fare il Genji laggiù aspetta fatto ma i nostri sono carini stanno aspettando aspetta un secondo che la situa è un pochino cecco, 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 cecco aspetta eh, niente, mi ha preso il razzo più il cecco in petto non ho visto il razzo partire perché ero in aim ma nonna mia che erroraccio devo beccare dopo due kill due kill era già tanto là è stato un botto gridi bay is bay bay is bay cazzo vuol dire bay bay, bay sopra, sopra, sopra raga, sopra mamma mia oh, cecchino ho visto il cecchino sopra, ragazzi ho visto il cecchino sopra, ragazzi cecchino ho portico ce l'avete sopra, ragazzi eh ha fatto l'heeler ho fatto l'heeler one shot il loro coso ah, porto tu non l'ho ammazzato no, ma c'è dietro l'Genji Mannaggia a me Che vita di merdo Comunque ho fatto il cecchino più lillard Così non può restare No raga Ha un Ha un shot Sto schifo codo Perché ho messo il mirino rosso? Non lo so Mi dà più l'idea di Terminator Per più cod No no È Terminator il mirino rosso Sto sei bello scioco Quando apri le ali Sono una bitch Dove cazzo ha il cecchino? Era qua È sinistra c'è il dianget Non l'ho preso di pochissimo Oh mio dio Dov'è? Stanno passando tutti lì là Via Via Vai via Vai via Vai via Vai via Fatto il cecchino? No mi si è buttato in final Ma il nostro tank Scusate raga Io non l'ho visto proprio Dov'è? Ma che cazzo fa laggiù? Il di tre Non si sa What's going on? Ma in realtà è un coglione Comunque dopo Ho un vita a Kronos Adesso l'ha vintato Ho visto che aveva smesso di giocare Quindi non avevo avuto tanto Mi ha scritto Madonna S'ha god Ho fatto testa Con la birra besta di pistola Sto solo sfidando Giro Che tumore sto razzo Mi ha da ripiazzare sul mio spot nerd Arriva arriva il cecco Guarda Fauri Dov'è il cecco? Non lo vedo Qua sotto da noi Alla in fondo su mid Eh ma c'ho lo scudo Thank you Ti busto Power Cerca di buttare giù il scudo Il prima possibile La Fara Merda la Fara Quella Wulpi Continui Ma perché ha visto me L'ha usata Merda Becca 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 Sì sì Vado a morire Aspetta Oh merda Che cazzo Mi ha dato la speed Nel momento proprio Ecco Ecco Davanti te Non push Di pistola Aspetta vai Mussolini Torna indietro L'ho preso L'ho preso Ma guarda Guarda dove vola Non lo riesco a prendere C'ho Genji accanto ragazzi Genji dietro Sha Farido Oh che cazzo vuoi Oh Sto grattando il naso Porca toia Mamma mia ragazzi Oh Sha Hai visto che ho battuto Un reaper da solo Io ho visto Non ho visto Uno cazzo GJ Merda Via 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 Sha Mussolini Attenzione Mi è arrivato un siluro Non lo vedo Dov'è cazzo E' finito Ecco l'ho visto Eh niente Ah c'è Genji dietro Che mi rompe il cazzo Ulti di quel tipo Dietro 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 Eh aspetta Sto cercando di fuggire Madonna e Reinhardt Qualcuno che vuoi Il Reinhardt è one shot Ah one shot Ressa Non è vero Non è vero Non è vero non restare È morto Ma non ce l'ho anche perché L'ho usato prima per fare il comeback sul punto Mussolini Mussolini mod L'ho ucciso Genji Genji Sopra il ponte di baracca C'è Mimi che fa la cacca Che cazzo ho fatto Come ho usato a toccarlo BASTA ME LO TOGLIETE GENJI Ma come te lo fanno Non lo so Vai Mussolini Te lo nevo io Dov'è Eia Chi è che mi colpisce Dov'è Che cazzo sta sparando Io sento gente che spara Chi c'è a destra L'ho ucciso L'ho ucciso il Genji 1v1 Tutti a sinistra Tutti a sinistra No ho bustato Ho bustato Eh vaffanculo Non l'ho preso Mi ha fatto tipo un doppio passo Degno di Ronaldo Nella finale Porco due Inter Lazio del 2000 Va Depiato in headshot Tu morato del cazzo Chi sta sparando con tutto What's going on No se mi dava il dan Era morto Peccato Eh insomma mi ha spostato Mi ha spostato correndo Via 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 Genji a sinistra Oddio Oddio l'odio L'odio Non si fa mai cazzi i suoi Eccolo Genji Non l'ho preso Non l'ho preso Non l'ho preso Ciao io salgo Io me do Io me do bella Vai dal tio Mussolini Attenso Fatto l'healer Ho preso il Genji Fatto l'altro Uno a destra Uno a destra Dove cazzo è scusate What's going on here man Mamma mia ragazzi Quanto sto scopando Mamma mia Sei qualcuno di quelli Che tramba bestia Mamma mia Merda Una volta che tolgo la mira Mi arrivo Oh Cristo Mi ha quasi sparato il colpo indietro No no aspetta C'ho la madre lurida Oddio l'ho messo one shot Aspettate E wallacchiamo male Salta Genji di merda Fatta Fatta Grazie però Amore era per power Si Dolce da solo Vai via Che cazzo fai Eh ma tanto Non mi figliano Non riescono Mannaggia Guardalo Sto cercando Genji Oh porco tu Cos'è cosa Io ritorno sopra Chi ti so il culo Una della cura Non la vedo Si è messa dietro al muro Headshot Godo No non ce va Quella c'è Ma tranquilla C'è un attimo Dov'è il soldato? Sto emeshaan Quello Segnano Ragazzo ciccione No ma tirano una stecca in gola Oh ciccione 95 Oh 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 Ma qui qualcuno scopa Da solo A destra Merda Mi è arrivata una palla Non sei tra Mussolini Come va con la pistola? Eh metto un secondo Che sono Niente Quello non Aspetta aspetta Mi invento una cosa Per shottarlo Il boost man No Eh non l'ho visto Conte l'avevo perso Va bene Va bene Destra Non ti conviene Tra il giallo Ti ti si incula Magica bula No che liscio Perché ogni tanto Faccio di lì C'è chi non sta a sinistra Ragazzi Comunque Junkrat Che tira ste cazzo Di granate L'ho hittato Fatto uno Ti curo È presto Vabbè Dopo quando torni Ti lascio il peso Checco Dove è il cecchino Dove Mid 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 Don't stay coperto Preso in testa Chi è che mi spara Oh Preso Let's go bitches Chi è restato Adesso c'è il soldato E ci sono tante brutte persone Non vedi una sega Madonna Ti ho preso per i capelli Porca troia Mi sto offrendo tutti Ragazzi Attenzione alla palla Attenzione alla palla Guarda palla Is coming Ah mi ha acceso il cecchino Per davvero No E dai No mi ha tirato la cosa Esplosiva Oh certo Mi chiede l'ansi Power 26 Non vanno Z Tutti dentro Tutti a breccare Down Shaco Gioca Shaco Non abbiamo perso Tumores Shaco Mussolini Di merda Sto arrivando Sto arrivando Sto arrivando Sto arrivando Sto contendendo Saltando sui muri E carteggiando No No Maledetto Cane Bastardo Prego ammazzatevi Ti giuro Li ho messi One shot Cazzo di Ripra è morto Raga One shot Vi prego No mi hanno ucciso Ve prego Regà 3 secondi 3 secondi Rinasco Vi prego 3 secondi E stupro Shaco Ressa Giuro Se quello Va in Final Shot A tutti Smadonna Madonna Che partito Ho fatto Oh mio Dio Che partito Ho fatto Ragazzi Ho fatto 11 kill Di pistola Ci rendiamo Oh mio Dio Ma come Mussolini Shaco è Mussolini Guarda O Dio Grande O Dio Da regà Vi giuro Ho fatto Il delirio Sta partita Voglio Ho fatto Una leggendaria Ciao Ragazzi Bella Ho trovato 500 Monetine Raga Perfetto Che Una roba Figlissima Adesso Bebe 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 Bebe